... Gianni Morandi L'unica nonna, fatti bravo Sì Qua c'è Tarantino di Romantia Ok Allora, per chi volessi battuare Guardo io un tanto, che non ho capito Qua, si è bella un'unica Insomma Qua è bella un'unica di qua Intanto Marta, che vieni da Così possiamo leggere i vostri commenti per Gloria Veda Allora, scendi tu L'unica è Ricciolo Dallino Sì, va bene Dallino, che devo dire, è stato un compagno di lavoro Mi ha accompagnato in tantissimi film Non ho iniziato con lui Ma insomma dopo c'è stata questa catena Che non finiva più Invece a Ari, eccetera E lui è stato Che succede? E' una cosa, è una cosa E' un'unica di lavoro E' un'unica di lavoro E beh, e questo mi riporto tutti a casa No, no, perché Tu devi assegnare una E quindi perfetto L'Ivo è stato un compagno fantastico Non posso dire altro Perché Insomma è stato un maestro Ehm, puntuale Rigoroso Sempre con rispetto Sempre tutto a memoria E' un'unica di commedia Sessi italiana degli anni settanta Sì, mi spavigiava parlando Non ho Ok, ne sapeva parlando Ecco Andiamo a qualcosa Allora Andiamo a qualcosa Della signora mia Che mi non manca Che mi non manca Che mi non manca Oh, si stanno mangiando E lui ha tattato Ma non manca Che Ma non manca Ma che Che Poi su qualche Rituale Che Poi su qualche E vai a quella Ma non posso Solo così Ma sì Ma è buono Scusate Ma vai a quella Vita E si Di sento qualche Da di qua E no Perché io sono La cuore Cara Perché C'è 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 C'è